dai Pino fatti riconoscere subito bravo Nico bravo Nico wow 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 No! bravo oh No, Pino! No, Pino! No, Pino! No, Pino! No, Pino! No, Pino! Vai, vai, vai! Vai, vai! NICO! Bravola! Bine! Torna Andre! Non so se si cala proprio dietro che funziona, ma è che si può fare un poco così. Eh! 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 Ok, Nicola prendi palla e batti, non battare in giro, svegliate! Beh, se mai lei manda a Tonello in prima, si. Ma che c'è anche abusato in prima, eh! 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 E' tranquillo! Perché? Non c'è venito le mani, non c'è! L'avevo dimenticato il testo! Eh! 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 Mezzo, mezzo! Mezzo! Eh! Il momento! Eh! Una volta! Calma, Andrea, calma! Un momento! Un momento! Un momento! Un momento, un momento! bravo people bravo